Fondamentalmente le cose più importanti sono partire da una mappatura di tutti i contenuti a disposizione, tenendo presente anche la capacità di poterli aggiornare ed evolvere nel tempo, in modo da avere sempre un contenuto fresco e contestuale al momento e all'offerta che si vuole dare ai propri utenti. Secondariamente è importante arricchire questi contenuti con degli elementi creativi piuttosto che delle relazioni tra contenuti stessi o tra servizi che si vogliono spingere. L'ultimo step è quello di creare il punto d'ingresso, che può essere una landing, può essere un sito web pensato per una determinata categoria, oppure strutturato in modo tale da poter intercettare l'interesse dell'utente e proporre il contenuto migliore per la tipologia di visita che in quel momento si è creata. Dal punto di vista dell'intelligenza artificiale ci sono due mainstream. Uno è quello che riguarda tutta la componente creativa e quindi la possibilità di generare del contenuto. Questo sicuramente può aiutare ed efficientare molto i processi. L'altro stream è quello dell'interfaccia con l'utente. L'utente fondamentalmente è pigro, quindi l'utente non vuole o non può passare troppo tempo ad impostare filtri, preferenze, ordinamenti, deve essere necessariamente guidato, o meglio ancora, più il portale è in grado di intercettare il suo comportamento e proporre il contenuto ideale per quella tipologia di utenza, più risulta efficace il messaggio e di conseguenza la capacità di conversione.